Più aggressività ragazzi, più cattivi Bello, caricamento rapidissimo Scherpici Sono perso qualcosa Merda Che deficiente, che cretino Praticamente avevo un segnalino con scritto lancia la bomba qui Mi avvicino furtivo, sono un ninja, non mi vede nessuno Sono ninja, sono ninja, sono ninja Però l'ho seccato Sono ninja Cazzo Ma da chi? Da cosa? Bastardo Ah ma non puoi farmi poppare così in mezzo Agli schifi Salto Nella morte Devi morirci Devi morirci Merda Ma non posso fare niente Che mi spaccano tutto il culo Poglietti nel culo come se dovessero Un sacco di gente su sta mappa Ma veramente un sacco Ciappa questo Ciappa questo qua Mangia i bambini che ti fa bene Mangia nonna, mangia La nonna mi ha sempre insegnato che le confezioni con su un più Fanno bene E anche i film ci insegnano questo Guarda il latte più Fa bene Il latte più fa bene Il problema è che continuo a perdere In continuazione La mia squadra prosegue la perdita Prosegue a perdere Forse ho fatto qualcosa di più rispetto a prima Ma proprio No scherzavo Non ho fatto un cazzo rispetto a prima